50 destra 3 in sinistra 3 meno destra 3 in sinistra 3 meno per destra 2 più per destra 2 più in sinistra 2 più in sinistra 2 più per destra 3 più per sinistra 3 in destra 3 due tempi in destra 3 due tempi in sinistra 3 per destra 3 per sinistra 3 in destra 3 più in sinistra 4 100 in sinistra 3 più in sinistra 4 100 sinistra 3 più 80 attenzione inversione destra ingresso a sinistra 300 destra 4 300 destra 4 300 destra 3 50 attenzione cicano sinistra 4 100 destra 4 100 sinistra 4 300 qui tieni giù eh vai vai all'alto da sinistra 4 200 sinistra 4 200 sinistra 4 200 destra 4 per sinistra 4 destra 4 per sinistra 4 in destra 4 meno alle zebre per sinistra 4 per sinistra 4 in destra 4 più 100 in destra 4 più 100 vai sinistra 4 2 meno 2 tempi qui ti è alla zebra alla zebra 100 destra 3 più 80 destra 4 100 attenzione inversione destra ingresso a sinistra 100 destra 3 per sinistra 3 per sinistra 3 per destra 3 meno meno più dal ponte meno più dal ponte eh per sinistra 2 più 100 sinistra 2 più 100 destra 3 50 destra 3 50 destra 2 più lunga 3 tempi 100 sinistra 2 2 tempi sporca 150 eh dove vai vai sinistra 3 meno 2 tempi per destra 2 lunga lunga sporca eh quella dopo quella dopo destra 2 lunga lunga 80 destra 2 più per sinistra 3 destra 2 più per sinistra 3 in destra 3 più 50 vai vai destra 3 meno in sinistra 3 2 lunga lunga 80 80 per lunga lunga eh destra 3 meno al ponte in sinistra 3 destra 3 meno in sinistra 3 in destra 3 per 3 in destra 3 per sinistra 3 per destra 2 meno per destra 2 meno in sinistra 2 sporca in destra 2 2 tempi 100 sinistra 3 150 sinistra 3 150 destra 2 più sporca 50 50 2 sporca eh 50 sinistra 4 2 tempi per destra 3 più 100 sconnessi destra 3 più 100 sconnessi dosso sinistra 2 più 2 tempi dosso sinistra 2 più 2 tempi in destra 2 più 150 in destra 2 più 150 destra 2 più 150 attenzione sconnesso destra 2 più sconnesso destra 2 più 80 attenzione sinistra 3 lunga buca 80 destra 4 meno per sinistra 3 meno destra 4 meno per sinistra 3 meno per destra 2 più 80 sino più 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 aspettare